Oh, papà che bello che è bellissimo, questi sono i brufoli che mi piacciono, non ce li hai mai così. Mamma mia, è un virus, è un alieno questa roba. Scusa? Mamma mia. È possibile che sia questa roba che... Ma vedrai! Piano, fa piano, ma no. No, no, non macchia. Ma non ho messo odo, eh? Se la vostra forza di volontà è stata già intaccata dall'alcol... Oh, loro esistono veramente? Pensavo che fossero solo una leggenda. Madonna, quanto? Sarà 10 cm di brufolo. La torcigliata, lo spaghetto. Che bello che ha papà, grazie. Il mio perino, guarda. Siamo un tubo di cosa? Un tubo di colla. Mamma mia. Che bello. Ti faccio male, scusa. Siamo un dentifricio. Ma guarda, siamo mica un tubo di dentifricio. No, non ci credo. Ma dai! Non mi farei cervevoli, eh. Che vuoi? Eh, te la fai... Guarda, guarda. Ma che vuoi? Eh... Guarda, ce n'è ancora attaccato. Possibile. È possibile? Non potete decidere, seguite le tifiche alla sua vita. È una gattura da parte dei...